Oggi a Fashion One Top la classifica americana Ecco, devo dire che ormai c'è un gran bel feeling tra me e Uma Siamo una famiglia Ecco, questo è il nostro figlioletto Quasi quasi, sostituiamo con Uma Con Uma, però tutte donne poi Ecco, c'è qualcuno che deve tenere le briglie del programma Altrimenti poi sarebbe pericoloso tutte donne alla guida di Fashion One No, io volevo capire una cosa Sara Tu sei una donna molto in vista nel mondo dello spettacolo E sei molto chiacchierata Ma cosa stai combinando in questo periodo? Allora, in questo periodo io sto lavorando tanto in Svizzera Svizzera? Svizzera? Chià? Ma sei precisa come le Svizzere? Sono molto precisa, sai? Se dai l'orario, se dai l'appuntamento a un ragazzo Sono puntualissima No, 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 posso impazzire per i ritardatari Potrei cancellare un uomo, anche l'uomo perfetto per il ritardo Guarda, odio, veramente Odio il ritardo? Sì Bene, e tra le tue altre cose che odi degli uomini, quali sono? Ah, odio, vabbè, poco igiene Deve essere, come si dice a Napoli, frisch, pulito e profumato Esatto Poi Avete capito? Perché io conosco un detto L'homma da buzzante No, no Io conosco un detto napoletano che H, l'acqua è poca, è la papra, non galleggia È la papra Non so, me lo ho detto tantissimi anni fa E mi è rimasto quel detto C'entra nulla, però sì, è un detto napoletano Vabbè, tra le altre cose che fai, che stai combinando in Svizzera? No, ritornando appunto alla Svizzera Sto conducendo un programma Non so se già ve l'ho detto, mi sa di sì Ancora prosegue questa mia avventura Su Teleticino, tutti i mercoledì alle 18 del pomeriggio E finirà il programma a luglio, a fine luglio Però, attenzione, mi hanno riconfermato E quindi riprenderemo Come hanno fatto il riconfermato? Le ho pagate sempre io a loro Quindi parli di musica, se non sbaglio Sì, sì, ci sono dei lanci musicali appunto di tanti artisti Sia nel mondo che emergenti Anche attualità, anche personaggi della TV, showgirl, eccetera E poi sicuramente sarai in giro con le varie serate, no? In giro in tutta l'Italia Certo, questo sempre Fortunatamente le serate non mancano Anche madrina, testimonial, foto Continuo il mio percorso per il momento Divertente Divertente Beh, è una vitaccia insomma Fai una vitaccia No, non faccio una vitaccia Quelli che lavorano veramente fanno una vitaccia Io per il momento mi sto divertendo Esatto Senti, ultima cosa Con l'arte come prosegue la cosa? Perché so che tu dipingi Bene, bene, bene Dipingo ancora Però è da un bel po' di tempo Che non espongo E non faccio mostre Anche se l'ultima è stata mesi fa Ho trovato privati A cui vendere i miei falsi d'autore Autografati con il mio cognome Quindi attenzione Non c'è legge che infrango E quindi sto proseguendo anche con l'arte Perfetto Insomma, una donna tutto tondo Tra poco canterà, ballerà E poi sarà veramente una grande showgirl E intanto noi continuiamo con Fashion One Quando the green light came on I told you that I'm close Cause the honor position Is right on my boombox Don't wanna stop in the check, baby Let me know if you're mine Baby, and I'm feeling so good I'm wanna dance all night Mama love, shake up, shake up, shake up Mama love, shake up, shake up, shake up Mama love, shake up, shake up, shake up Mama love, shake up, take the light Mama love, shake up, shake up, shake up Here we go, here we go To the big go, it's back Mama love, shake up, shake up, shake up Mama love, shake up, take the light Make it bounce and light it Don't get a break now Put your hand on my back and Get to the side Mama love, shake up, shake up, shake up Mama love, shake up, shake up Mama love, shake up, shake up Mama love, shake up, shake up, shake up Mama love, shake up, take the light Mama love, shake up, shake up, shake up Mama love, shake up, shake up Un saluto a tutti gli amici di Fashion One Big hello to all the people at Fashion One Number one